Buongiorno, ben ritrovati con Focus TG, ancora la cronaca nera anche in questa edizione del TG Focus con i nostri inviati nelle città in cui ci sono state aggressioni, accoltellamenti e anche incidenti stradali. Andremo nuovamente a Lusiana Conco con Vanessa Banzatto per il dolore e il cordoglio di un'intera comunità dopo la morte del tredicenne investito e ucciso da un pirata 23enne che è stato arrestato, è un ragazzo di Cartigliano. Partiamo in ogni caso da un gravissimo fatto di sangue, l'accoltellamento di un giovane avvenuto a Udine. Questo giovane è stato fortunatamente dimesso. Vediamo. Mentre ero a terra ho veramente avuto paura di non rialzarmi più. Infatti mi ricordo che c'erano lì la mia amica e mia madre che gli ho appunto chiesto: ma mica si muore adesso? È appena stato dimesso dall'ospedale Gabriele Dusso dopo 4 giorni di ricovero a seguito della coltellata alla schiena infertagli da un giovane giovedì sera in piazza San Giacomo, dove era intervenuto per difendere un'amica importunata da un gruppetto di 6 giovani, sembra di nazionalità kosovara, per motivi che sono oggetto di indagine da parte delle forze dell'ordine. Tua amica come sta adesso, perché anche lei ha subito un trauma? Adesso lei sta bene, insomma, anche è stata più sotto shock per me che per tutto l'accaduto, insomma. Quindi con questi giorni qua la vedrò, la sentirò, ci sentiamo quotidianamente, ci vediamo anche e niente, adesso vediamo cosa succede uscendo da qua, è tutto un mistero adesso. Le ferite fisiche avranno bisogno di tempo ma si rimargineranno, resta lo shock della disavventura, nella consapevolezza di aver rischiato la vita. Beh, diciamo che anche se non mi ha preso l'organo ho comunque rischiato veramente tanto. Dopo la convalescenza, che avrò almeno 20-30 giorni ancora di convalescenza, di cure e tutto, dopo normale, insomma, esco, faccio il mio lavoro e tutto. Non mi cambierà niente, insomma, non so di che cosa dovrei averne paura o di che cosa, quindi prendo e continuo a fare quello che ho sempre fatto normalmente. Sull'episodio, le versioni che circolano e le polemiche social preferisce mantenere riserbo. Sono in corso indagini della polizia che faranno chiarezza. Segue tutto l'avvocato Maria Elena Giunchi. Mi ha lasciato tranquillo, in pace, ha seguito tutto lei, mi ha messo tranquillo, mi ha messo a mio agio e adesso ci vedremo, parleremo e capiremo. Udine è ancora una città nella quale la sera si può uscire tranquilli o davvero bisogna fare attenzione? Secondo me bisogna fare attenzione sempre, in qualsiasi circostanza, in qualsiasi città. Devo dire che però ultimamente se ne sentono e se ne vedono anche di cose che non se ne parlano. Se ne vedono tante, insomma, tante che quando ero ragazzo io non si vedevano, queste baby gang, queste cose, anche se questo qua non è il mio caso di baby gang, perché comunque erano ragazzi adulti ormai possiamo dire, no? Però vabbè, adesso questo non è un problema che compete a me, però devo dire di sì, che insomma bisogna sempre stare con un occhio in più allerta, ecco. Rifaresti quello che hai fatto? Ah, sicuro, perché no? Sperare, però stando più attento, magari la schivo se me ne accorgo. Gabriele Dusso, intervistato da Francesco Pezzella, il nostro corrispondente da Udine, un ragazzo che era stato appena dimesso dopo essere stato accoltellato, e poi andremo anche a Marostica dove un altro caso di accoltellamento, un accoltellamento di una donna che era all'interno di una sala slot, è stata raggiunta dall'ex marito, ferita gravemente, si è frapposta una donna a difenderla e l'ha praticamente salvata. Poi sentiremo tutti i particolari in diretta, ma adesso saliamo sull'altopiano di Asiago per il dolore, il cordoglio di un'intera comunità per la morte di un tredicenne, un ragazzino che è stato investito da un'auto pirata. Il pirata è stato arrestato, il padre del ragazzo chiede una pena esemplare per il responsabile di questo omicidio stradale. Andiamo in diretta da Vanessa Banzatto.
Sì, buongiorno, siamo tornati a Tortima di Lusiana Conco, proprio nel punto in cui domenica sera è stato travolto e ucciso da un'automobile Stefano Angonese. Siamo di nuovo qui perché ieri avevamo dato la notizia proprio in diretta della quasi certezza dell'identificazione del pirata della strada. Ieri sera è arrivata l'ufficialità da parte delle forze dell'ordine che sono riusciti a identificare, raggiungere e arrestare un 23enne residente a Cartigliano che quella sera tremenda, oltre a travolgere Stefano e un amico, l'amico è stato già dimesso dall'ospedale ma una prognosi di 7 giorni con contusioni, botte varie, non si è fermato assolutamente a soccorrere i 2 ragazzini, nello specifico non si è fermato a prestare aiuto al piccolo Stefano, morto a soli 13 anni. Omicidio stradale è l'accusa nei confronti di questo 23enne che è stato raggiunto nella serata dai carabinieri. Sono state fondamentali le immagini delle telecamere, della videosorveglianza, ma anche i vari targa system, la lettura di targa system e quant'altro, tutti i mezzi elettronici che hanno permesso alle forze dell'ordine di risalire a una Golf grigia. Nel momento in cui hanno identificato la Golf grigia e il proprietario si sono recati sul posto e dove appunto risiede questo 23enne che all'inizio era soltanto presumibilmente al volante della Golf. Hanno notato che sull'auto c'erano evidenti segni che potevano essere riconducibili a quanto era accaduto poche ore prima e poi insomma è stato accompagnato, il 23enne è stato accompagnato in caserma ed è stato ascoltato alla presenza di un avvocato d'ufficio. Ascoltato anche l'amico del 23enne che si trovava come passeggero, all'interno della Golf, che ha confermato quanto accaduto. Con me è tornato il papà di Stefano, Moreno Angonese. Il dolore c'è, però almeno adesso si sa chi è stato. Sì, il dolore c'è, resta sempre, resterà sempre nel mio cuore. Certo. Dunque che lo hanno trovato, avrei caro che non gli arresti a casa, in prigione, con il massimo della pena, perché l'errore l'ha fatto, è gravissimo e deve pagare tanto. Quello mi auguro, che sia punito a dovere al 100%. Poi ha distrutto una famiglia, ha distrutto la vita di un bambino con 1000 idee, con 1000 voglia di fare, con 1000 spensatezze, ha distrutto la sua voglia di fare e ha distrutto anche la famiglia se stesso per tutta la vita. Tra l'altro il 23enne al momento si trova ai domiciliari perché è stato disposto appunto, sono stati disposti per lui i domiciliari in attesa proprio che la procedura, che l'iter giudiziario vada avanti. La cosa che fa specie, signor Angonese, è che questo giovane non ci ha proprio pensato di costituirsi, non gli è saltato neanche per l'anticamera del cervello di costituirsi. A me voleva fuggire per la franca, però le telecamere e tutti i sistemi elettronici lo hanno trovato. Sono dolci, è difficile fuggire. Certo. Pensava che andava bene, invece no, ha distrutto una famiglia e quello è il problema. Oggi tra l'altro è arrivata anche sua moglie che era per lavoro in Svizzera, è tornata. È arrivata ieri sera, oggi è qua, ha visto Stefano, adesso Stefano dove è morto, anche lei è stata scioccata al 100%, non riusciva nemmeno a parlare, anche l'altra casa si è messa a piangere, ho dato il letto di Stefano, non c'è più qua, non sarà più. Si è messa a piangere perché non ci sarà più mio figlio, c'era solo i suoi ricordi, i suoi giocattoli, i suoi vestiti e basta. La sua bicicletta. E la sua bicicletta che aveva tanto caro. Certo. E quella resta. Poi basta. Siete riusciti sapete più che altro, lei ha detto che non siete ancora riusciti a vederlo perché è a Vicenza, sapete quando potrete vedere il vostro ragazzo? Ci vorrebbe, ci comunico loro nulla osta, è ancora sotto fase autopsia, dopo nulla osta possiamo vederlo, attualmente no.
Assolutamente no. Ecco, intanto chiedo alla regia se può mandare il servizio che abbiamo realizzato assieme proprio all'altro suo figlio, a Samuele, perché la morte di Stefano in un certo senso aiuterà altre 2 persone, perché sono state donate le cornee del ragazzo, quindi chiedo alla regia se può mandare il servizio. Insieme alla famiglia, mio papà e mia mamma hanno consentito a donarle. Io scherzosamente ci hanno detto le lenti a contatto, però almeno non è stato vano e può salvare due persone. Un pezzettino di Stefano Angonese continuerà a vivere in altre persone, perché i genitori del 13enne, travolto e ucciso da un pirata della strada, hanno consentito a donare le cornee del loro figlioletto, ma soprattutto continuerà a vivere nei cuori di tutte quelle persone che l'hanno conosciuto lo spirito di questo ragazzino, sempre con il sorriso sul volto, con tanti amici, amanti della bicicletta. Eravamo legati nel cuore e nell'anima, discordavamo su alcune cose, però il nostro principio era sempre uniti. Com'era Stefano? Era un ragazzo curioso, non amava proprio la scuola, però aveva la dote che se un argomento gli interessava veramente, se lo approfondiva da cima in fondo. E poi andava sempre in bicicletta con i suoi amici, tanto che mi ricordo ancora tutte le volte che suonavano i suoi amici in cerca di mio fratello. La casa era sempre piena di amici. La casa era sempre piena, facevano un campo base e poi partivano, solo che ormai adesso la sua bicicletta, sono stato l'ultimo a metterla via. Il suo futuro sarebbe stato aprire un'officina di bici, infatti lui si smontava il freno, cambiava le marce, anche tutto da solo senza mai chiamare i genitori. E là lo stimavo per quello, perché si dava sempre da fare, aveva già l'idea chiara cosa vorrebbe fare. Cosa gli vorresti dire adesso? Bocchia, io chiamavo sempre Bocchia. Bocchia, so che sei lassù, ci sono anche tutti i tuoi nonni, ma ricordati che lì puoi ambire di più con le tue passioni, perché non hai i miei freni, te sei libero lassù, anche se non sei più tra noi, resta felice lassù per noi. Samuele ha lanciato un messaggio al suo fratellino dicendo: adesso sei libero lassù, sei assieme ai tuoi nonni, e tra l'altro diceva sempre Samuele che la vostra casa era sempre piena di amici. Sì, esatto, è sempre piena di amici, tutti Stefano era ritrovo, tutti lo chiamavano, suonavano il campanello, c'è Stefano, dov'è? Andiamo via in bicicletta, andiamo via a piedi, sempre così era. Lui andava d'accordo con tutti, attirava tutti, come la calamita. E la dimostrazione sono tutti quei fiori che lo ricordano oggi. Sì. Hanno fatto anche, adesso vogliono presentare al suo funerale i personaggi rally, le macchine rally, petardi. Perché gli piaceva il rally? Rally, petardi e moto. E fanno un show con le moto anche arriva. Gli amici vogliono fare. Quindi sarà una gran giornata, dobbiamo vederla così, una grande giornata per Stefano. Ci hanno chiesto permesso se possono sparare dei petardi a onore suo, arrivare con le moto, portare delle macchine rally. E le macchine rally abbiamo detto già di sì. Adesso diciamo i petardi sì. Certo. Ecco, siamo in attesa adesso della data del funerale. Tra l'altro la sindaca proprio ieri ci ha detto che sarà dichiarato lutto cittadino per questa giornata in memoria e onore di Stefano e di voi genitori e familiari. Direttore, da Tortima è tutto, ti ricevo la linea. Grazie molte Vanessa Banzato, Alessandro Costacurta, e davvero un abbraccio a tutta la famiglia. Io non so come possano parlare dopo un trauma di queste proporzioni, e quindi grazie al signor Moreno Angonese, al fratello Samuele, e moltissime condoglianze. Ancora incidenti stradali, purtroppo è una strage, continuiamo a ripeterlo anche la sera a Focus, facciamo l'elenco degli incidenti, è veramente macabra, è una situazione spaventosa. Andiamo a Piazzola sul Brenta da Marta Zatta e da Cristian Rocche Allende per la parte tecnica, perché c'è stato uno schianto nella notte, un'auto è finita contro un muro, morto il passeggero. A te Marta.
Sì, buongiorno, ci troviamo in via Carturo a Piazzola sul Brenta, dove questa notte intorno alle 4:30 si è verificato un incidente mortale. Le cause e la dinamica non sono ancora state accertate. L'auto era condotta da un 39enne di origine marocchina residente a Carmignano di Brenta e proveniva da San Giorgio in Bosco in direzione Piazzola sul Brenta quando è avvenuta la carambola. Nell'impatto sfortunatamente ha perso la vita il passeggero che era con lui, del quale però non si conoscono ancora le generalità, poiché in quel momento era senza documenti. Sul posto sono intervenuti prontamente i sanitari del SUEM che hanno condotto il ferito all'ospedale di Cittadella. Il conducente ora versa in condizioni critiche ma non è in pericolo di vita. Sul posto anche i carabinieri per i rilievi del caso, dove hanno appunto sequestrato l'auto per le indagini, e i vigili del fuoco. Per il momento è tutto, a te la linea. Grazie molte a Marta Zatta. Adesso andiamo invece andiamo a Istrana da Elena Dal Forno e da Nicoletta Rizzetto, perché una delle tante baby gang ha vandalizzato un locale, il Plateatico del Gallery Café. A te Elena Dal Forno. Sì, buongiorno direttore, buongiorno a tutti i telespettatori e le telespettatrici di Rete Veneta. Siamo qui in piazza Franceschetti a Istrana, provincia di Treviso, con il titolare del caffè Gallery, signor Enrico Gatto, e l'assessore alla sicurezza Angelo Petrarolo. È un'altra serata di devastazioni, ci raccontava il titolare, perché non è la prima volta che questa cosa accade, ma questa volta che cosa le hanno fatto, signor Enrico? Allora, questa volta hanno rotto un tavolo e hanno fatto disastro per terra, sporcato, hanno fatto uso di stupefacenti. In poche parole, sti ragazzi sono fuori controllo. Io non faccio miracoli, non so come comportarmi. Ecco, non è la prima volta, ci raccontava, perché? No, non è la prima volta, perché ogni weekend io tiro su tavoli e sedie, non lego i tavoli ma le sedie sì vengono legate, e loro tirano giù i tavoli, si mettono qua sotto e fanno disastro. Io tengo chiuso sabato pomeriggio e tutta domenica proprio per lasciare tranquillo il condominio, ma sti ragazzi vengono qui e fanno casino. Mi hanno rotto l'aiuola, il tuffo, ma ogni settimana ne fanno una, lasciano sporco, ma non solo qui, in giro per Istrana, anche al campetto dove vanno i bambini a giocare, bottiglie rotte, scatole delle pizze per terra, insomma non è una bella cosa, sono proprio fuori controllo. Ecco, telecamere di videosorveglianza che li hanno ripresi benissimo, certo. Filmato che lei ha consegnato ai carabinieri? No, al momento li ho consegnati ai vigili e adesso li devo consegnare ai carabinieri per denunciare il fatto. Ai vigili ho solo fatto una segnalazione, ai carabinieri denuncio. Ecco, diceva una cosa molto giusta, non è poi corretto che arrivino i genitori e paghino i danni. A questi ragazzi bisognerebbe rifar fare educazione civica. Certo che sì, a scuola dovrebbero rimettere l'educazione civica, sarebbe una cosa bellissima. Non so perché l'abbiano tolta, perché proprio sti ragazzi sanno che i genitori pagano i danni, e invece fargli fare qualche lavoretto socialmente utile, oppure una bella tirata di orecchie da parte dei genitori, perché come si è sempre detto, quando gli si tocca il portafoglio alla gente non va tanto bene, però con semplicità, piuttosto che il figlio abbia problemi, loro pagano. Ecco, ascoltiamo anche l'assessore Petrarolo che ci raccontava come invece il Comune abbia implementato intanto un servizio di videocamere di sorveglianza, e poi ascoltiamo. Buongiorno a tutti. Sì, l'amministrazione si sta dando da fare proprio per questo motivo, la videosorveglianza. Avevamo 15 telecamere, abbiamo ampliato con altre 15 telecamere di videosorveglianza, quindi completeremo l'ampliamento con ulteriori telecamere ancora sui punti e ancora più critici del paese, compreso le frazioni. E c'è una grande collaborazione con la polizia locale e i carabinieri, quindi noi gli stiamo dietro, però come diceva giustamente il titolare del bar Enrico,
alla base di tutto ci deve essere la famiglia. Se non c'è la famiglia, questi ragazzi sono allo sbando e quindi sono solo abituati a fare bravate e non magari a stare tra di loro e a vivere una vita un po' più tranquilla e serena, ma soprattutto per gli altri e per tutti quanti noi. Quindi abbiamo anche un grande controllo del vicinato, quindi ringrazio tantissimo tutti i cittadini perché sta funzionando veramente e grazie al controllo del vicinato abbiamo evitato parecchi episodi spiacevoli. Ecco direttore, con queste parole ti restituisco la linea. Ci diceva anche prima l'assessore che probabilmente bisognerà fare dei corsi anche per i genitori, non solo per i ragazzi, perché evidentemente qualche cortocircuito c'è per l'ennesima bravata a cui stiamo assistendo. Ti restituisco la linea con Nicoletta Rizzetto da Istrana, Elena Dal Forno. Grazie Elena. Passiamo dai vandali ai ladri che sono sempre in azione, anche di questo continuiamo a parlare la sera a Focus. In continuazione colpiscono, entrano nelle abitazioni, a volte i proprietari si ritrovano faccia a faccia, come è successo l'altra sera a Vascon. Sentiamo Cristian Arboe. Io stavo guardando la televisione, a un certo punto ho sentito un rumore, sono scesa e ho guardato prima nel retro, dopo sono venuta nel davanti e ho visto uno su per le scale. Quando l'ho visto andare su per le scale le ho detto dove vai? Lui si è girato di colpo, a quel punto io sono scappata e ho urlato i ladri, i ladri. Stava guardando la finale tra Sinner e Alcaraz, come milioni di italiani, la signora Graziella, una serata tranquilla in casa da sola, accanto il filofiocco, alle 21, minuto più, minuto meno, l'incontro ravvicinato con il ladro che accanto a un complice aveva già in parte svaligiato l'appartamento del figlio e della nuora al primo piano. Sono attimi concitati, le urla dell'anziana mobilitano l'intero vicinato in questo angolo di Vascon di Carbonera in via Cardinal Callegari. Sono usciti i vicini di casa e uno ha chiamato subito i carabinieri e su affari di 20 minuti sono arrivati, insomma. Lei signora quanti anni ha? 85. Non ha avuto paura, ha avuto sicuramente prontezza di riflettere. Un vaso di fiori, ma dopo a un certo punto quando si è girato mi sono presa un po' di panico e sono scappata. E mentre i ladri si dileguano tra i campi, a rientrare a casa è anche il figlio Giovanni, accanto alla moglie, e quest'ultima di fronte al caos a sentirsi male. Abbiamo dovuto chiamare il 118 perché appunto la moglie ha avuto un attacco di panico vista la situazione che si è trovata, praticamente mancava il respiro e quindi abbiamo chiamato subito il 118. La donna viene portata per accertamenti al pronto soccorso per poi essere dimessa in nottata, ma lo spavento è ancora tanto. All'appello mancano un orologio e alcuni gioielli per un bottino di circa 3.000 euro. Non è il primo furto in verità che si registra in questa casa. Qualche anno fa un'altra razzia. Ormai non ci si sente più sicuri in queste zone, cioè non dico tutelati dalle forze, perché le forze dell'ordine per quanto poco tentano sempre di tamponare, però a questi ladri non danno delle punizioni esemplari. Rabbia, tanta rabbia, perché guarda, ormai non possiamo più su questa vita qua che mi fa sempre terrorizzare, sempre non si può muoversi fuori dalla porta, che viene sempre a sorpresa da Dio. Insomma, il solito copione anche a Vascon di Carbonera, hanno colpito e poi si sono dileguati ancora incappucciati per i campi. Vediamo. Ha avuto un grande spavento e poi ha chiamato aiuto e siamo usciti qua in 2 o 3 dei vicini di casa per vedere cosa è successo e lei ci ha raccontato. Io sono salito con lei perché era tutta tremolante e allora ho visto che ormai si erano già allontanati, erano scappati verso la via di fuga dei campi. Giancarlo Michielin è tra i primi residenti di via Cardinal Callegari ad aver aiutato la signora Graziella dopo il faccia a faccia con i ladri, una serata ad alta tensione, a tratti inquietante, con i delinquenti incappucciati avvistati da più persone. Una segnalazione generale parte anche dal gruppo Furti in Corso. Ho sentito mia zia gridare i ladri sono in casa, mi sono affacciato dalla mia camera
e li ho visti scappare praticamente. Uno faceva il palo, è andato a chiamare il collega, che era il ladro che stava rubando in camera, e poi sono scappati attraverso i campi dietro. Sarà anche per queste vie di fuga che Vascone è spesso nel mirino, a ridosso del Ferragosto, battuta la zona vicino ai campi sportivi, così nell'abitazione di Mirko Bortoluzzi, dove i ladri hanno approfittato dell'assenza dei legittimi proprietari fuori per una sagra. Purtroppo hanno trovato qualche gioiello di mia suocera, era più che sia un ricordo, più che un valore monetario, diciamo. E un po' la casa sottosopra, vabbè, un po' di tempo a sistemarla, purtroppo. Sono le telecamere a svelare un dettaglio che racconta una sorta di copione che si sta ripetendo con troppa frequenza. Una persona incappucciata attorno alle 9:40 di sera. È un orario un po' strano, nel senso che non è né presto né tardi, e comunque anche qua dai vicini è sempre quell'ora là. Sono stati che da mio cugino, hanno forzato un serramento, ma quando ho sentito il rumore dopo sono scappati via. Lo stesso Mirko sta correndo ai ripari, potenziando proprio la videosorveglianza. Ormai si vive blindati. Sto installando telecamere con la funzione di riconoscimento di figura umana, diciamo, che dopo vanno a interagire con l'impianto d'allarme, perciò sirene e quant'altro. Come deterrente spero basti, insomma. Ieri sera ne abbiamo parlato a Focus, questo era il servizio di Christian Arboit. Tra gli ospiti il Carlo Alberto Correale, che è consigliere comunale a Treviso per con Fratelli d'Italia. Sentiamo cosa ha detto. Ed è il senso di assoluta rabbia che dà a vedere una donna, una signora anziana, così terrorizzata dallo stare semplicemente in casa sua. Io trovo che questo sia inaccettabile, perché la casa è il proprio focolare, quindi il posto dove uno si deve sentire tutelato e dove si deve sentire al sicuro, e non sentirsi al sicuro neanche lì penso sia la cosa peggiore che possa capitare. Detto questo, ritengo che il problema sia, innanzitutto è un problema che ahimè ci portiamo dietro da tanti anni. Ultimamente si è acuito particolarmente, e sicuramente il tema della legittima difesa tornerà alla ribalta del dibattito politico, perché si tratta di un tema che in realtà trasciniamo da tanti anni e quindi sicuramente tornerà alla ribalta. D'altra parte c'è da dire che il clima che spesso si viene a creare attorno alle forze dell'ordine non è favorevole per un loro intervento, che spesso si sentono anche recriminare l'attività che loro fanno, Le forze dell'ordine. Carlo Alberto Correale ieri sera a Focus, oggi in regia Francesca Pezzo e Francesco Ceron, e adesso andiamo a Marostica per i particolari dell'aggressione alla donna che si trovava in una sala slot, è stata aggredita a coltellate dall'ex marito, ferita gravemente, è stata salvata da una donna. Tutti gli uomini hanno tagliato la corda, è rimasta una donna che si è frapposta tra la vittima e l'aggressore, l'ha praticamente salvata, e questa donna è uscita ieri sera dall'ospedale. Le ferite alle braccia e al volto sono tante, lo shock altrettanto forte per quel che l'ex marito le ha fatto sabato sera in una sala slot di Marostica, dove ha tentato di accoltellarla a morte, fermato solo dalla prontezza di un'altra cliente e dal tempestivo arrivo dei carabinieri. La donna di 42 anni, da tempo residente nel Bassanese, madre di 2 figli, è stata dimessa dall'ospedale San Bassiano, dove era stata ricoverata per le ferite e i tagli provocati dalla lama brandita dal 45enne da cui si era separata. Una parte del coltello era perfino rimasta nel gomito della vittima. Ora la signora è tornata a casa, assistita dalla madre e da altri parenti che da tempo cercavano di proteggerla dall'uomo con cui si era trasferita in Veneto dalla Campania una ventina di anni fa. Le violenze domestiche erano purtroppo una costante all'interno della famiglia, sia con minacce verbali sia con aggressioni fisiche ripetute e testimoniate anche dai vicini di casa che la coppia ha avuto nel corso degli anni.
Prima di quello avvenuto sabato sera a Marostica c'era stato un altro grave episodio che aveva portato alla denuncia dell'uomo. Nel 2021 lui aveva gettato addosso all'ex compagna una pentola di acqua bollente, provocandole diverse ustioni e ricevendo per questo una condanna a 3 mesi di carcere. Scontata la pena, l'uomo, Gaetano Buccolo, non ha mostrato alcun segno di redenzione né avrebbe partecipato ai corsi antiviolenza previsti in questi casi, continuando a perseguitare la donna sia di persona sia tramite i social, fino al violento epilogo di sabato scorso. Della protezione della donna si erano occupati i servizi sociali del comune di Rosà, dove i due si erano trasferiti, e anche quelli dell'Ulse 7 Pedemontana. La coppia aveva anche subito un processo per stalking nei confronti di alcuni vicini in un altro comune del circondario a causa di pesanti molestie. Ora della situazione della donna sopravvissuta all'ennesima aggressione si occuperanno i familiari. Dell'ex marito si occuperà la giustizia dopo l'incarcerazione per tentato omicidio aggravato. Servizio di Mirko Cavallin della nostra redazione di Bassano del Grappa. Adesso la cronaca giudiziaria, andiamo a Venezia in diretta da Ilaria Marchiori, perché oggi è previsto il patteggiamento nell'inchiesta Palude dell'ex assessore Renato Boraso. A te Ilaria. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Si è conclusa da poco l'udienza. Ricordiamo che siamo arrivati a questa udienza dopo il rinvio di altre 2 avvenute lo scorso maggio e lo scorso luglio, proprio per permettere all'ex assessore alla mobilità del Comune di Venezia Renato Boraso di reperire i soldi necessari per il patteggiamento. Questi soldi sono stati trovati grazie alla vendita della sua casa in montagna, una cifra di 308.000 euro a fronte dei 400.000 che dovevano essere in origine, ma il giudice per le udienze preliminari Carlotta Franceschetti ha accettato questa richiesta di patteggiamento. Quindi in qualche modo si chiude un primo filone, un primo capitolo dell'inchiesta Palude con queste richieste di patteggiamenti concordati, lo ricordiamo, dai pubblici ministeri Terzo e Baccaglini insieme ai legali dell'ex assessore Boraso e degli imprenditori Ormenese e Bricchese. C'è da dire però che resta fuori dal patteggiamento una delle accuse che sono, diciamo, al centro, al cuore dell'inchiesta Palude, ovvero quella di aver incassato una tangente da 73.000 euro per favorire l'abbattimento del prezzo della vendita di Palazzo Papadopoli Poerio da 14 milioni ai 10,8 stimati nelle ultime ore, proprio prima della vendita dall'ufficio stime del Comune a favore dell'imprenditore cinese. Dunque capiremo che cosa accadrà in quelle che saranno le prossime udienze, in particolare l'udienza che ha racchiuso poi anche in cui ci saranno gli altri indagati l'11 dicembre, compreso, lo ricordiamo, il sindaco Luigi Brugnaro. Quindi capiremo che cosa accadrà appunto nella prossima udienza. Per il momento questo primo capitolo dell'inchiesta Palude per quanto riguardava i patteggiamenti di Boraso, Ormenese e Bricchese si conclude. Qui da Venezia è tutto, io restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori con Simone Merlo per la parte tecnica. Restiamo sulla cronaca giudiziaria, però andiamo a Trieste perché è stato interrogato dal giudice istruttore Usama, il 25enne pakistano che viveva da 2 anni a Trieste ed è stato arrestato per terrorismo. Il mio assistito ha risposto a tutte le domande e ha provato a dare una giustificazione relativa a questi video e alle chat che ha intrattenuto con questi soggetti. Rimane in carcere il 25enne pakistano accusato di promuovere il terrorismo di matrice islamica, arrestato dai carabinieri del Rossa venerdì mattina in un appartamento a Trieste. È quanto deciso stamani dal giudice per le indagini preliminari Marco Casavecchia durante l'interrogatorio di garanzia. Secondo l'ordinanza del GIP sussistono il pericolo di fuga e di reiterazione del reato, non invece quello di inquinamento delle prove. È durato poco più di un'ora l'interrogatorio di Usama, assistito dal proprio avvocato Andrea Cavazzini. Presenti anche il procuratore capo di Trieste
Trieste Patrizia Castaldini, il PM Cristina Bacer che coordina le indagini e la traduttrice. Il giovane pakistano ha risposto a tutte le domande del GIP e ha confermato di aver divulgato immagini e video, fra cui la condivisione di contenuti violenti inneggianti all'ISIS e alla Guerra Santa e i tutorial per la fabbricazione di esplosivi, e poi quel tentativo avvenuto il 15 agosto di comprare armi su internet, nello specifico una pistola da un utente bosniaco. Per spiegare le proprie azioni, l'uomo ha raccontato che il suo scopo era quello di far arrestare un connazionale di religione differente che abita in Italia. Infatti, fra i vari profili social utilizzati, il 25enne aveva usato un'identità corrispondente a un'altra persona. Questa versione però non ha convinto il giudice. Con l'ordinanza che stabilisce la misura cautelare, il GIP ha riconosciuto la sussistenza di gravi indizi per il reato di istigazione a delinquere e apologia di reato e addestramento ad attività di terrorismo, mentre non sussiste l'ipotesi di partecipazione ad associazioni con finalità di terrorismo transnazionale. Non c'è alcun riscontro di relazioni o contatti con soggetti affiliati ad associazioni criminali di matrice terroristica. Usama Usama era arrivato a Trieste 2 anni fa tramite la rotta balcanica, era entrato in Italia dichiarando di essere un minorenne, poi l'inserimento nel circuito dell'accoglienza diffusa con il consorzio ICS. Riservato e schivo, il 25enne non si faceva notare, fino al blitz dei carabinieri lo scorso venerdì mattina. Servizio di Gianluca Paladin della nostra redazione di Trieste. Torniamo in Veneto perché Mogliano Veneto è spesso teatro di episodi di violenza, i cittadini chiedono più sicurezza e da 7 giorni è attivo il servizio di vigilanza delle guardie private. Il bilancio è positivo, la scadenza è già stata prorogata. Dopo soli 7 giorni dall'avvio del servizio di vigilanza privata notturno lungo le strade di Mogliano contro i furti in abitazione, non solo l'amministrazione supera le critiche della minoranza, ma rilancia. Il vice sindaco Muraro si sbilancia e si dice convinto che il servizio, sperimentale per 6 mesi fino al 28 febbraio, proseguirà addirittura fino al 2029. Sono sicuro, e questo lo dico apertamente anche come movimento politico della Lega, noi chiederemo che ci sia la continuità di questa operazione perlomeno per tutto il mandato. A una settimana dal via il bilancio è positivo. Un'auto di una società di vigilanza privata finanziata dall'amministrazione comunale con circa 60.000 euro sarà in movimento dalle 22 alle 6 tra la stazione e le frazioni. Ho avuto tantissima gente che mi ha chiamato personalmente dalle varie frazioni e anche dal centro, perché già vedere una macchina di vigilanza privata che gira per le vie, per le viuzze magari che non hanno mai visto carabinieri o d'altro, dà un senso di sicurezza. Il servizio è in collaborazione con le forze dell'ordine, in particolare la polizia locale. Nelle ore più calde abbiamo anche nel centro città, nei momenti della movida, la nostra polizia locale con carabinieri e questa macchina che è a supporto della sicurezza, perché loro possono solamente chiamare, fare chiamate di emergenza. Credo che sia un investimento ben fatto per la nostra città perché dà tranquillità e sicurezza ai nostri cittadini. E così Leonardo Muraro, che è stato l'ex presidente della provincia di Treviso. Intanto si torna a parlare di zona rossa, l'Arcella a Padova. I commercianti tirano le somme dopo 4 mesi di sperimentazione. Francesco Rattai. Un provvedimento inutile, immotivato e dannoso per il quartiere, perché non ritenevamo che ci fosse bisogno di misure speciali per la sicurezza del quartiere, eravamo spaventati dal fatto che questo potesse mettere uno stigma al quartiere in un momento in cui si sta risollevando dopo anni abbastanza sicuramente difficili e quindi siamo stati contrari fin dall'inizio. Ad una settimana dalla conclusione della sperimentazione della cosiddetta zona rossa in Arcella, parlano i commercianti del quartiere, convinti fin da subito che il provvedimento non servisse, anzi che creasse uno stigma. Nei giorni successivi all'istituzione del provvedimento, i negozianti avevano scritto al Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. In questi mesi sono molte le iniziative che sono state realizzate nel popoloso quartiere a nord di Padova, anche nello scorso fine settimana. Anche le iniziative come quella di ieri sicuramente il segno nel
quali sono quelle di far vedere che non c'è niente da temere a venire a festeggiare all'Arcella, a fare delle attività, a rendere il quartiere vivo. Quindi speriamo fortemente che questa zona rossa non venga confermata dalla settimana prossima. Il giudizio del provvedimento resta negativo. In quartiere non sono mai mancati controlli, ci dicono. Difficile capire a cosa sia servito realmente. Questi mesi, sinceramente, se devo dire qualche differenza, praticamente quasi non percepibili, perché abbiamo visto magari più pattuglie, più controlli, ma ce n'erano già tantissimi, perché comunque tutto si può dire tranne che l'Arcella non sia un quartiere controllato dalle forze dell'ordine. Per il resto qualche cliente un po' preoccupato, un po' spaventato da questa questione della zona rossa è venuto qui, se ne è parlato molto, però secondo me in realtà dal punto di vista delle conseguenze è stato quasi ininfluente. E di sicurezza, vi dicevo, abbiamo parlato ieri sera a Focus. Sentiamo un altro intervento di uno degli ospiti, Jurian Dorian Gray, che è esponente del movimento Resistere di Riccardo Chomsky. Di intervenire, ma io invito tutti quanti di intervenire, perché comunque se non ci aiutiamo tra di noi lo Stato non c'è, quindi noi dobbiamo aiutarci, noi dobbiamo intervenire, poi però lo Stato non deve portarci in tribunale, perché poi una volta che siamo intervenuti, abbiamo salvato, poi ci tocca anche andare a difenderci e prendere avvocati e tutto ciò che ci sta dietro. È questa cosa che non funziona in Italia, è questa cosa che io dico che i politici si devono assumere le responsabilità di tutti questi episodi che succedono, soprattutto adesso ultimamente. E io aggiungerei anche che, perché io comunque nelle mie palestre sono a contatto stretto con le persone, io ascolto tutti i giorni lamentele da mamme, da ragazzi, da padri, comunque da signore comunque di una certa età che hanno paura di uscire a fare la camminata nel proprio paese. Questo io non lo posso accettare e io ho deciso di scendere proprio per questo motivo qui. Penso però che anche noi dobbiamo cominciare a svegliarsi, perché non si può più parlare. Adesso bisogna agire, bisogna fare e bisogna prendere in mano la situazione, perché se andiamo avanti così, altro che la signora che è stata aggredita dai ladri, altro che la signora che è stata accoltellata, cioè qua è una guerra vera e propria. Purtroppo una guerra vera e propria. Vediamo adesso la Guardia di Finanza, le Fiamme Gialle di Padova, che hanno sequestrato 156.000 prodotti di cancelleria non regolari, denunciando 2 commercianti. Valentina Visentin. Evidenziatori, matite, penne e pennarelli, temperini, la gran parte del necessario per la ripresa della scuola, tutto con un marchio CE finto e senza le necessarie prescrizioni di sicurezza. Sono circa 156.000 i prodotti di cancelleria sequestrati dalla Guardia di Finanza in 2 controlli in zona industriale a Padova in occasione della ripresa dell'anno scolastico. In 2 blitz ad agosto presso 2 grossisti stranieri della zona industriale, i finanzieri hanno trovato prodotti di cancelleria con falso sigillo CE applicato nelle confezioni del materiale per trarre in inganno i consumatori, convinti invece di acquistare prodotti sicuri e testati, ma che in realtà erano realizzati in Cina ed importati dall'azienda senza la verifica di conformità degli standard europei. Nel primo controllo sono stati sequestrati 63.000 prodotti di cancelleria. Il venditore è stato segnalato e denunciato. Nel secondo controllo sono stati invece trovati e sequestrati 93.000 articoli privi delle necessarie indicazioni identificative del distributore. Multato il legale rappresentante del rivenditore, che dovrà pagare una sanzione di 30.000 euro. Un fatto di cui si sta discutendo molto: è invitata ad uscire dal supermercato perché la sua bambina piangeva e dava fastidio agli altri clienti. È accaduto in un punto vendita dell'Opitergino a Oderzo. La giovane mamma, mortificata, se n'è andata, salvo poi scrivere alla direzione del negozio per chiedere in futuro maggiore tolleranza. Sua figlia la sentono fino alle casse e ci sono dei clienti che si stanno lamentando: la prego di uscire. Io a quel punto ho lasciato lì il carrello, avevo le borse e le bambine, sono andata via
sono uscita di corsa dal supermercato, anche perché ero veramente in uno stato, mi sembrava di avere la peste in quel momento da come sono stata trattata. Cacciata da un supermercato dello Pitergino mentre era a far la spesa con le 2 figliolette, la più piccola, 2 anni e mezzo, ha iniziato a piangere e a fare i capricci, scena che con tutta la buona volontà prima o poi capita a qualunque genitore. Rumore evidentemente intollerabile per i clienti del punto vendita, che invece di comprendere e dispiacersi per la difficoltà che stava vivendo in quel momento la giovane mamma, l'hanno fatta mandar via. Sono andata appunto a fare la spesa portandomi dietro entrambe le bambine, perché non sapevo a chi lasciarle. E la bambina si era addormentata in macchina. Dopo che l'ho tirata su e sono entrata al supermercato, forse era un po' ancora stanca, non lo so, era nervosa, ha iniziato a piangere. E io sono stata dentro massimo, credo, 10 minuti al supermercato, perché ho tentato di calmarla. A parte una signora che è passata, che con le sue occhiatacce e un commento, insomma, per zittire la bambina. Nel momento in cui io valuto a questo punto di uscire, si avvicina, credo, un operatore del supermercato, invitandomi ad uscire, perché c'erano dei clienti, i clienti si lamentavano, erano seccati. E tutto questo in un'epoca di calo demografico e di culle vuote. La mamma ha lasciato lì le borse della spesa e se n'è andata. A mente fredda ha capito che non era lei quella in torto e ha scritto al supermercato per chiedere in futuro un po' più di tolleranza verso chi cerca di far quadrare tutto, casa, figli, lavoro. La struttura ha risposto scusandosi e annunciando verifiche. Lo ritengo già un passo avanti. Le scuse. Fatto sta che l'operatore del supermercato si è fatto interprete del sentimento degli altri clienti, neppure troppo numerosi trattandosi del primo pomeriggio di un giorno feriale. Sono stata trattata, conclude la giovane mamma, peggio di un ladro. Mi sono sentita mortificata come mamma e come cliente, sinceramente. La cosa che più mi ha dato fastidio è che sono stati i clienti che hanno praticamente deciso che io dovevo uscire. Non è certo un comportamento che ritengo giusto, perché i maleducati al supermercato sono tanti, soprattutto adulti, in tutti i supermercati, non solo in quel supermercato. Quello che voglio fare non certo ricercare visibilità o polemizzare, è cercare di sensibilizzare le persone, anche questi clienti, cioè più comprensione, più empatia, perché può succedere, però resta tanta tristezza, ecco, perché la gente ormai non sopporta più niente, ecco. Sì, non c'è dubbio, bisogna essere tolleranti, perché può capitare anche in aereo, per esempio, ci può essere la passeggera con una neonata che strilla come un'aquila dall'inizio alla fine del viaggio e probabilmente diventerà anche una celebre soprano, ma cosa fai? Non è che puoi impedirle, puoi chiederle di magari allontanarsi, ma neanche, perché bisogna avere rispetto per le mamme e per i bambini, anche quando possono dare fastidio. Vediamo una vicenda, passiamo dai bambini ai cagnolini. L'ex presidente del Veneto, Aldo Bottin, ha perso il suo cane, che è stato sbranato da un Amstaff. Io non pensavo di provare un tormento così forte come ho provato con la morte del mio Chicco. Alla voce rotta Aldo Bottin, ex presidente della regione del Veneto tra il 1994 e il 1995, mentre racconta come è morto Chicco, il suo pinzer, con lui da 10 anni, aggredito lunedì 1 settembre da un altro cane, un Amstaff. L'85enne, come ogni mattina, ha accompagnato il suo animale domestico a fare una passeggiata in via San Benedetto a Maserà, nei pressi di casa sua. Mentre stavano rientrando, però, è successo quello che non si sarebbe mai aspettato. L'ho sganciato per entrare in cancello, quindi a casa mia. Solo che questa velocità l'ha portato ad accelerare verso il piazzale del parcheggio e là c'era il cane che era pure al guinzaglio del suo custode, ma si è girato, si è avventato sul mio cagnolino e l'ha colpito al volto, distruggendolo subito, e quindi ho fatto in tempo, appena in tempo, arrivare a fine marciapiede, che mi sono trovato il mio cagnolino nel sangue e quindi morto.
Pochi minuti di terrore. Oltre al dolore della perdita di Chicco, Bottin è preoccupato che episodi del genere possano ripetersi ed avere esiti ancora più gravi. Per questo l'ex politico ha prontamente denunciato il fatto. Ho presentato denuncia al comandante dei vigili urbani e del Consorzio Patriarcato e al sindaco, soprattutto per raccomandare un intervento immediato, un'ordinanza che obblighi chi ha dei cani di quella taglia di obbligarli alla museruola e a un guinzaglio senz'altro contenuto, non lungo, da non tenerlo sotto controllo, in modo da evitare pregiudizio a chiunque, soprattutto e animali, ma soprattutto a bambini e persone. Hanno fatto una brutta fine anche 2 gattini tra Marostica e Bassano che sono stati divorati dai lupi con la disperazione dei loro proprietari. Dopo aver divorato il cocker di una famiglia di Valrovina, ora i lupi si concentrano sui gatti, sbranandone addirittura 2 a Marostica. Il doppio attacco è avvenuto nel giro di pochi giorni a Marsan, dove prima è sparito dalla stessa abitazione un gatto adulto di qualche anno, poi una sera del fine settimana i proprietari hanno trovato quel che restava del secondo gatto, un esemplare di poco più di un anno che era diventato il compagno inseparabile di una persona anziana. I selvatici lo hanno inseguito nei campi, poi l'hanno attaccato mentre era allo scoperto, a pochi metri dalle luci della casa nella quale non è più tornato. Nel frattempo dal quartiere a metà strada fra Marostica e Bassano del Grappa arrivano anche altre testimonianze, come un video che mostra alcuni esemplari muoversi nel buio appena fuori dalla portata dei residenti. Che il branco ci sia è fuori da ogni dubbio e c'è una clip ripresa da una fototrappola che ha sorpreso 4 giovani esemplari impegnati nel gioco nei pressi della chiesa di Sant'Agata, mentre altri abitanti raccontano terrorizzati di sentirli ululare vicino alle case fino alle prime luci del mattino. Una situazione insostenibile sulla quale pretende chiarezza anche la politica che finora si è impegnata per trovare una soluzione. Lo stato di protezione del lupo è stato declassificato, però adesso serve il recepimento a livello nazionale. Per questo motivo ho inviato una lettera al Ministro dell'Ambiente, Gilberto Pichetto Fratin, per chiedere quali sono le tempistiche, perché questa è l'informazione fondamentale che dai nostri territori ci viene richiesta. Abbiamo sempre detto non ci sono animali di serie A, non ci sono animali di serie B, tutta la montagna veneta va tutelata, però è ovvio che con una gestione del lupo non regolamentata e quindi senza recepimento non si va da nessuna parte. Adesso attendiamo una risposta e soprattutto attentiamo di conoscere quelle che sono le tempistiche. E questo era l'europarlamentare Paolo Borchia. Vediamo l'ANSA che ha pubblicato l'endorsement di Matteo Salvini per Alberto Stefani, che è sempre stato considerato il suo delfino, è il vice segretario nazionale della Lega, è il segretario regionale del Carroccio, Alberto Stefani, che secondo Salvini è il candidato ideale, ma su questa posizione del segretario della Lega Salvini non sono d'accordo molti esponenti di Fratelli d'Italia, primo tra tutti il coordinatore di Fratelli d'Italia in Veneto, Luca De Carlo. Fratelli d'Italia ovviamente auspica di conoscere quanto prima la data del voto, che sappiamo però non essere oltre il 23 di novembre. Auspichiamo anche venga sciolto però nel più breve tempo possibile il nodo del governatore del Veneto, anche per evitare ciò che abbiamo visto in questi giorni, cioè le tante fughe in avanti e dei desiderata scambiati per accordi già conclusi. Il messaggio non è solo chiaro, è limpido. L'uscita di Matteo Salvini a Oppeano con il lancio di Alberto Stefani per la corsa a Palazzo Balbi sponda Lega è la goccia che sta facendo traboccare il vaso già pieno di Fratelli d'Italia. Di fuga in avanti e desiderata scambiati per accordi parla il numero 1 dei meloniani in Veneto che, in corsa per la candidatura a governatore, nelle ultime ore ha postato su Facebook un messaggio nemmeno troppo sibillino. Qualcuno scambia la semplicità per debolezza e la correttezza per remissività. La pelle dell'orso costa cara e non si vende prima. Mentre il capogruppo di Fratelli d'Italia alla Camera, Galeazzo Bignami, si affretta a correggere il tiro dopo che aveva definito il nome di Stefani come più che apprezzabile. Non capisco l'enfatizzazione, dice, ho solo detto che è bravo, come ce ne sono tanti anche nel nostro partito. Come non intendiamo mettere bandierine noi, siamo sicuri che lo faranno gli alleati e ragioneranno nello stesso modo. Il Veneto ha bisogno di una figura autorevole, con esperienza e che sappia portare avanti il buon governo del centrodestra. Una puntualizzazione
un'operazione che dice tutto. Mentre a Palazzo Balbi il tema data elezioni, chiesta a gran voce anche dai meloniani, resta fermo al palo. Il tempo per la convocazione delle urne è un tempo, diciamo, che ci è consentito dalla legge, e nel momento in cui deciderò di convocare le urne lo dovrò fare 50 giorni prima, e quindi non siamo assolutamente in ritardo su nulla. Ma è evidente che Zaia non fissa la data perché non hanno un candidato, e non hanno un candidato perché non hanno un accordo su chi dovrà essere. Solo quando lo troveranno probabilmente verrà fissata la data, che sarà a fine del mese di novembre. Ecco, è una diciamo, idea delle istituzioni abbastanza negativa, cioè vengono prima gli interessi di parte, la scelta del candidato, che fissare la data delle elezioni, che invece è necessario che i cittadini e le forze politiche sappiano anche per potersi organizzare. Nel frattempo il centrosinistra ha ufficializzato tutti i candidati governatori dalla Toscana alla Calabria, e il Veneto rivendica di aver trovato subito la sintesi attorno a Giovanni Manillo. Siamo stati i primi tra le regioni a scegliere il nostro candidato, quelli che per primi hanno costruito una coalizione così ampia come quella che abbiamo, di forze politiche e civiche. Una coalizione che attende di trovare la quadra anche con Azione e Rifondazione Comunista. Mi auguro si definisca più presto, del resto non essendo ancora fissata la data delle elezioni, tutti stanno concludendo il loro lavoro. Anche con Rifondazione c'è una interlocuzione, i contatti sono di questi ultimi giorni e vediamo come potranno evolvere. Così il senatore Andrea Martella, segretario regionale del Partito Democratico, al servizio di Nicola Zanetti. Abbiamo parlato anche di regionali, ovviamente ieri sera a Focus. Sentiamo cosa ha detto di questo assist di Salvini per Alberto Stefani Marzio Favero, filosofo, consigliere regionale della Lega. L'endorsement che Salvini gli ha garantito è un segnale. Evidentemente Salvini si prepara ad andare a trattare con gli altri segretari politici a livello nazionale, portandosi un nome che a suo avviso è adeguato ad affrontare la sfida. Ho visto che qualcuno ha fatto polemiche sull'età di Stefani. Faccio presente che i politici non dovrebbero essere scelti in base all'età, che siano giovani o persone mature o persone anziane, l'importante è che siano lucide, preparate, oneste e che abbiano una visione politica da attuare per il bene della comunità. Stefani peraltro ha un'esperienza politica di base, cosa fondamentale, è stato sindaco di Borgorico, e io vi dico che in Consiglio regionale si avverte in maniera fortissima la differenza di approccio fra coloro che sono stati amministratori negli enti locali e quindi sanno di dover dare risposte veloci alle esigenze dei cittadini, e chi invece non ha fatto questa esperienza e si ferma alle chiacchiere di circostanza, agli slogan, tanto più in questa età che è caratterizzata dall'assenza delle grandi ideologie nel bene e nel male, e quindi si tende a procedere per slogan. Io credo peraltro che i consigli regionali dovrebbero essere aggiornati. Viviamo nel 2025, ma all'interno dei consigli vigono liturgie che appartengono a fine 800 o primi 900. Appartengono a fine 800, Marzio Favero ieri sera a Focus. Adesso andiamo a Montecchio Maggiore, perché è stato inaugurato il primo stralcio dell'ospedale per il quale sono stati investiti 135 milioni. In diretta ci sono Daniele Garbini con l'operatore Simone Squarcina. A te Daniele. Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori, confermo, sono in compagnia di Alessia Bevilacqua, buongiorno. Buongiorno a voi. Ecco il sindaco di Arzignano, perché questo è l'ospedale Arzignano Montecchio Maggiore, è stato inaugurato proprio pochi minuti fa. In questo momento stanno uscendo le persone che hanno proprio fatto il giro di ricognizione, perché ricordiamo è un edificio alto 8 piani, 6 dei quali proprio dedicati alla parte tecnica, è un emiciclo. In questo momento questa è una prima parte di quello che sarà poi lo sviluppo fino al 2027,
27 di una seconda parte proprio di fronte, ecco, alla fine guardando l'impianto dall'alto sono due semicerchi che si fronteggiano uno con l'altro, ecco. Al di là, ecco, della forma che è stata sottolineata è proprio anche la parte con cui è equipaggiato l'infrastruttura, soprattutto una dialisi molto all'avanguardia, ricordiamo 225 posti letto e 12 dedicati a questo, soprattutto una parte anche di apparecchiature sono destinate alle indagini delle mammografie, di tutto quello che riguarda, ecco. Però ecco, non è solo l'ennesimo, come dire, e magari ce ne fossero ospedali. Qui in questo posto, tra l'altro vicino alla Pedemontana, acquista un peso completamente diverso per tutta la vallata. Qual è il peso e soprattutto l'importanza di aver concluso quest'opera? Beh, diciamo che è un giorno importante, oggi è proprio un giorno di svolta per il nostro territorio. Come ho detto, questo ospedale, che sarà appunto completato entro il 2027, è il frutto anche di una visione che ha avuto il territorio, un territorio unito, che ha deciso appunto di fare squadra, di fare programmazione sanitaria insieme alla Regione Veneto, naturalmente, che ringrazio. In questo posto, naturalmente, in questo luogo centrale che è Montecchio, e devo dire anche che è stata una scelta anche coraggiosa e lungimirante anche da parte di Arzignano, ma ha creduto nella, diciamo, in quella che sarà e che sarà la sanità di qualità, ecco, puntando su questo polo ospedaliero che sicuramente sarà all'avanguardia, punterà all'innovazione, punterà naturalmente soprattutto sulla professionalità e competenza dei medici, perché l'ho ricordato anche oggi benissimo l'intelligenza artificiale, la tecnologia eccetera, ma il cuore pulsante sono i medici. Questi saranno solo strumenti che aiuteranno le loro competenze e la loro professionalità, ecco. Io mi auguro davvero che questo luogo e questo nuovo ospedale, che dovrà lavorare a rete integrata, cioè dovrà essere sicuramente interconnesso con gli altri presidi del territorio, Valdagno, Lonigo, piuttosto che Arzignano, che sarà sicuramente riconvertito, ma anche con il San Bortolo appunto di Vicenza, perché questa è la sanità di cui si parla, una sanità a rete integrata diventi un simbolo, speriamo un simbolo di eccellenza, ma soprattutto, come ho detto, deve ogni gesto, ogni intervento dovrà restituire al paziente, al malato, cura naturalmente, dignità e soprattutto speranza. Ecco, senta, oggi all'inaugurazione del taglio del nastro, poco fa era presente anche il presidente Luca Zaia, che ha ricordato che quest'opera, il prima pietra, è stata posta nel 2016, sì. Quindi alla fine complessivamente sono, dal punto di vista così dei numeri, 9 anni, ma in realtà effettive con il Covid è proprio un problema all'azienda, insomma sono 4, quindi anche sono stati persi, ecco, quindi anche un plauso all'efficienza con cui insomma la società e anche le persone sono riuscite a portare a termine questo complessità di progetto, che come diceva cambierà anche il volto della sanità, soprattutto anche l'integrazione con la casa di comunità, significa anche come dire, diffusa, i servizi diffusi sul territorio. Sì, infatti una sanità che dovrà essere sul territorio, integrata insieme agli ospedali che saranno gli ospedali di comunità, gli ospedali più riabilitativi o comunque anche alle case di comunità. Questo spazio infatti ospiterà anche appunto la casa di comunità di Montecchio, ma poi ci sarà anche la casa di comunità appunto di Arzignano. Ecco, allora con questa buona notizia ogni tanto, innanzitutto complimenti e congratulazioni a lei e ai cittadini per aver portato a termine questo progetto, gli auguriamo buon lavoro. Grazie, buon lavoro anche a voi, e ci tengo a ringraziare naturalmente la Regione Veneto e a Lus Ottoberica per aver creduto, investito e sostenuto questo progetto che adesso andrà a completamento. Bene. Grazie. Da Montecchio al momento è tutto, direttore, restituisco la linea. Grazie molte a Daniele Garbin, a Simone Squarcino, ovviamente alla sindaca di Arzignano Bevilacqua. Adesso andiamo in pubblicità con i nostri registi Francesco Cerone e Francesca Pezzo. State con noi perché torniamo subito. Ormai siamo in piena campagna elettorale in vista delle regionali che potrebbero svolgersi a fine novembre, così ha detto ieri il presidente Zaia, che ha dato il suo appoggio ad Alberto Stefani, come vediamo anche da questo titolo, un ragazzo in gamba, primi segnali di apertura da Fratelli d'Italia, quindi segnali di apertura, segnali di chiusura. Sta di fatto che ci sarà un vertice, non si sa bene ancora quando, del centrodestra per decidere
il candidato presidente del dopo Zaia. E intanto a Treviso la festa del Partito Democratico, dove ha partecipato, è arrivata anche Elly Schlein. Noi ieri abbiamo sentito la parlamentare Rachele Scarpa, il candidato presidente Giovanni Manildo e Alessandro Zan. Che avversario sarebbe Alberto Stefani? Alberto Stefani sicuramente un avversario rispettabile, io lo conosco dal Parlamento, è sicuramente qualcuno con cui si può dialogare. Poi il suo partito non mi rappresenta, non rappresenta insomma idee e un percorso per il Veneto che io penso sia giusto, e quindi ci scontreremo sui contenuti, ma questo sempre con grande rispetto dell'avversario. Che ci fosse un avversario avevamo già l'impressione, non è ancora stato formalizzato, sicuramente arriverà un nome, però continuiamo per la nostra strada. Il nome è quello di Alberto Stefani? Sì, sicuramente è un nome assolutamente ottimo, ma vedremo quale sarà il nome definitivo. Noi siamo preoccupati del nostro programma, vogliamo parlare in modo propositivo al Veneto e vogliamo costruire un futuro diverso, quindi continuiamo il percorso di ascolto e proposta che abbiamo iniziato un mese fa. C'è una preclusione verso Azione oppure la volete della squadra? La posizione dei 5 Stelle quanto incide? Ma assolutamente, il valore dell'unità, il valore è quello di parlare a più mondi e parlare al Veneto nella sua complessità, quindi penso che saranno delle cose che rientrano assolutamente senza grandi scompensi. L'ho detto dall'inizio, Azione è fondamentale, è importante parlare al Veneto nella sua complessità e penso che l'apporto di Azione sia importante per il nostro campo largo, che ha una tenda riformista al suo interno. Questo campo largo scricchiola un po'? No, io penso che come in tutte le altre regioni il centro-sinistra ha deciso per tempo i candidati, ha deciso i programmi, sulla base dei programmi ha costruito la coalizione tenendo dentro tutti. Poi se qualcuno non ci vuole stare perché è schizzinoso e magari flirta con il centrodestra, quelli sono problemi di chi non ci sta, mentre mi pare che il campo progressista in tutte le regioni italiane, compreso il Veneto, sia stato deciso sulla base dei contenuti, cioè delle tante cose che ci uniscono rispetto alle poche che ovviamente ci dividono essendo partiti diversi, ma questo fa parte del gioco, insomma. Ospite d'onore alla festa del PD ovviamente la segretaria Elly Schlein, sentiamo. Felice di essere di nuovo in Veneto a sostegno di Giovanni Manildo, della coalizione progressista che è unita e compatta e inclusiva perché è la più ampia dagli ultimi 15 anni, almeno a questa parte, quindi giochiamo per vincere questa importante elezione regionale in Veneto. Abbiamo voglia di cambiare, di mettere al centro la salute pubblica, la sanità pubblica, il lavoro, quello che serve in termini di politica industriale che questa destra che governa ha dimenticato, a partire dal costo delle energie per le imprese venete che le rende meno competitive rispetto ad altre francesi, spagnole, tedesche, invece hanno tanto da dare, vanno sostenute a partire da un intervento forte sul costo dell'energia che il governo potrebbe fare subito a costo zero, ma non ha il coraggio di fare perché intaccherebbe gli extra profitti che maturano un pugno di società energetiche a scapito di tutte le altre industrie, piccole e medie imprese e famiglie italiane. Devo dire che è un piacere poter affermare che qui la candidatura della coalizione progressista di Giovanni Manildo è stata scelta dai veneti e dal basso e invece stiamo ancora aspettando di capire quale sarà lo sfidante scelto da Roma, dall'alto, dalla destra. Noi siamo già in campo da un po', so che la destra sta ancora discutendo su diverse candidature, l'altro giorno ho letto un'agenzia sulla campagna in cui c'erano più candidature che elettori quasi, quindi noi siamo in campo uniti in tutte le 7 regioni che vanno al voto. Anche con Azione? Ci sono a sostegno di Giovanni Manildo e insieme riusciremo a far vincere un'altra idea del Veneto dopo tanti anni con Zaia. Io credo che ci sia voglia di cambiare e di affidarsi a una persona seria e responsabile che ha già dimostrato da sindaco di essere un bravo amministratore. Il campo largo del centro-sinistra con Elly Schlein. Restiamo a Treviso perché sono ripartite le elezioni al Pio X con 2 giorni di anticipo rispetto agli altri istituti. Sono ancora vietati, rimangono vietati gli smartphone in classe e ci sono comunque delle novità per la maturità. Sentiamo cosa dicono anche gli studenti. Primo giorno
Giorno di scuola al Pio X che ha anticipato il rientro di 2 giorni rispetto agli altri istituti. Nelle classi si respira un'aria frizzante, piena di energia, soprattutto tra i ragazzi di quinta, già proiettati verso la maturità con le novità di quest'anno. Colloquio orale obbligatorio, 4 materie d'esame e commissioni più snelle. Penso che sia una cosa molto più tranquilla e serena e che sia meglio così, in modo da poterci concentrare di più su quelle materie che verranno decise a gennaio. Un modo per i ragazzi per viversela meglio e per avere insomma un anno più sereno. Penso che sia anche meno stressante e quindi anche più semplice secondo me. Intanto i professori attendono chiarimenti. Mi piace molto l'idea di dare più spazio alla persona, perché se non ho capito male l'orale dovrebbe proprio partire dalle esperienze personali degli studenti. Non sono molto d'accordo con l'annuncio di sole 4 materie a gennaio, perché questo vuol dire che gli studenti fisiologicamente si concentreranno solo su quelle 4 materie e diventa poi difficile per chi non fa parte di quelle 4 materie tenere la classe, però ancora devono darci delle informazioni più precise. Speriamo di avere presto informazioni precise anche per poterci organizzare, perché comunque al momento i programmi della quinta sono tutti indirizzati all'interdisciplinarietà. Vogliamo capire se l'orale sarà ancora un percorso interdisciplinare o se invece diventerà qualcosa di diverso. Stop anche alle scene mute o alle proteste durante il colloquio. Orale sì, orale no, per me orale sempre sì. Piuttosto discuto. Allora piuttosto uso l'orale come forma di discussione con la commissione per dire quello che io penso, però secondo me orale sì, anche per rispetto del proprio percorso. Lezioni senza smartphone già dal primo giorno, i telefoni vengono lasciati negli armadietti appena arrivati a scuola, ma il riscontro da parte degli studenti nel complesso è positivo. Se qualcuno trasgredisce ovviamente ci sono delle sanzioni che hanno il ritiro dello smartphone che viene poi consegnato in portineria, può essere ritirato dai genitori solo il giorno successivo e ovviamente nota disciplinare. Io non sono una contraria all'uso dello smartphone se serve a noi per l'attività, quindi può essere che si dica andiamo a prendere gli smartphone e li usiamo. Sono d'accordo sul fatto di non permetterli in classe perché volente o nolente diventano uno strumento di distrazione. Sulla scuola, la prima pagina dell'Arena di Verona, vediamo il titolo, prima campanella per oltre 100.000 studenti, ma sono sempre meno, mancano docenti alla primaria e poi le medie non sono antisismiche in classe in attesa di una soluzione a Monteforte d'Alpone. Giornata di test a Padova per più di 2.500 ragazzi che hanno partecipato alla prova di professioni sanitarie. Bene dai, non pensavo più complicato, è andata bene. Ti eri preparato molto? Sì, ho passato gli ultimi 1 o 2 mesi a studiare, speriamo bene dai. Soddisfazione, ansia, ma anche liberazione. Queste le prime emozioni captate dai 2.776 ragazzi che questa mattina hanno partecipato alla prova di ammissione professioni sanitarie a Padova. Se per medicina quest'anno il test è stato abolito, rimangono ancora pochi i posti disponibili per le professioni sanitarie. Basti pensare che nella sola città del Santo per l'indirizzo di infermieristica passeranno solo 150 studenti, per fisioterapia 28 e per dietistica 30. Speriamo bene, molto difficile, però insomma dai, proviamo a essere positivi e vediamo. Cosa vorresti fare da grande? Io ho provato per fisioterapia, quindi sarebbe quello il mio progetto e vediamo se riusciamo a concretizzarlo. Mi è sembrato un test comunque abbastanza fattibile, mi sono fidata tanto di me stessa e del mio istinto, quindi speriamo bene. Anch'io ho fatto il più possibile, speriamo bene, tanto per 10 giorni non sappiamo niente, quindi si spera bene. Non è mancato il supporto morale, lunghe file di amici e parenti fuori dalle aule. Lei era molto agitata di suo, noi siamo qua un po' per scaramanzia, abbiamo rimesso insieme la squadra della maturità, quindi c'è anche la cagnetta, tutti quanti assieme. Quindi si è preparata molto per questo test? Ma al minimo indispensabile, comunque ci ha guardato dentro, era un qualcosa a cui bramava, quindi di sicuro da un lato c'è l'agitazione, comunque una prova, dall'altra la tranquillità di vedere eventualmente anche altre strade se proprio non dovesse andare. In un giorno così importante c'è chi si è affidato anche alla scaramanzia. Mi sono portato una foglia d'alloro della corona di laurea di mia sorella, speriamo mi abbia portato bene. Io porto sempre questa collana e l'ho portata alla maturità a tutti gli esami che ho fatto, quindi adesso l'ho portata anche oggi per portarmi fortuna.
Centinaia di pellegrini per la festa della Madonna di Monteberico a Vicenza. Il vescovo Giuliano Brugnotto ha annunciato l'anno giubilare mariano che sarà all'insegna del tema della rinascita. Messa solenne e folla di pellegrini arrivati a migliaia da tutto il territorio al santuario per assistere alle celebrazioni per la festa patronale della città in onore della Madonna di Monteberico. Festa che coniuga tradizione e solennità e che mai come quest'anno assume un significato profondo. Il vescovo Giuliano ha infatti annunciato l'anno giubilare mariano, aprendo ufficialmente il tempo di preparazione. Nel 2026 ricorrerà il 6° centenario delle apparizioni mariane sul colle di Monteberico. La prima celebrazione si terrà l'8 febbraio. È una festa che ci annuncia la continuità di un anno giubilare che noi stiamo vivendo con l'anno santo, ma che qui avrà appunto un suo prolungamento con il 6° centenario dalle prime apparizioni che sono avvenute su questo monte. Quindi è un po' un momento di gioia, anche di preparazione per tutto ciò che vorremmo offrire nell'accoglienza dei pellegrini l'anno prossimo, e tra l'altro l'anno centenario inizierà a febbraio e si concluderà poi l'anno successivo, quindi si tratta di molte iniziative spirituali innanzitutto in questo santuario e poi anche di altra natura. Il tema che accompagnerà l'anno giubilare sarà quello della rinascita e sarà ispirato al cantico del Magnificat. L'anima mia gioisce nel Signore, rinascere nella speranza con Maria, tema che è stato richiamato anche durante la celebrazione a Monteberico. Lei è la madre che attenta ai dettagli, vigila sulla gioia degli altri. Non resta chiusa in se stessa, lei sa svolgere i bisogni, anche quelli che sembrano piccoli, ma che rischiano di spegnere la gioia della festa. A partecipare alla messa solenne le autorità cittadine in una chiesa stipata di fedeli. Il messaggio che darò oggi è legato alla figura, l'immagine di Maria qui a Monteberico, perché è rappresentata come la Madonna della Misericordia. È un tratto tipico delle immagini dell'epoca medievale, siamo nel XIII-XIV secolo, e questa misericordia si esprime come la possibilità e la capacità che ha Maria di intercedere per i suoi figli. Andiamo in pubblicità e poi parleremo del primo festival dell'amicizia Italia-Stati Uniti organizzato da Jacopo Bulgarini Delci, che sarà collegato con noi a tra poco. A tra poco. Conto alla rovescia per il primo festival dell'amicizia tra Stati Uniti ed Italia. Saluto e ringrazio molto Jacopo Bulgarini Delci. Buongiorno Bulgarini. Buongiorno direttore, grazie per avermi invitato. Grazie a lei, è molto importante in un momento come questo, difficilissimo, insomma, sul piano delle diplomazie internazionali. Si parla tanto degli Stati Uniti, noi siamo sempre stati come paese vicini agli Stati Uniti, poi ovviamente ci sono alti e bassi, cambiano i rapporti in base anche a quello che succede nel mondo, ma questo è veramente, le faccio i complimenti perché vediamo anche, potete trovare sulla rete tutti i particolari, il primo Italia-American Friendship Festival, una storia di scambi tra popoli, cibo, arte e cultura nella capitale dell'architettura palladiana e dove c'è tra l'altro una comunità americana attorno alla base Ederle molto importante. È la prima edizione, la primissima edizione questa. La prima edizione, direttore, è proprio così, ed è nata a Vicenza, non per caso, è nata a Vicenza perché Vicenza è la città con la più grande comunità americana d'Italia, come lei ricordava prima, parliamo di 13, 14, 15.000 persone a seconda dell'anno, ed è una comunità
che a volte in certi momenti storici ha anche fatto fatica ad integrarsi, ma è una comunità fatta di persone che molto spesso decidono anche poi di rimanere nel territorio. A Vicenza e in Veneto, anche dopo la fine del loro servizio, la maggior parte fra l'altro di questi 13-14 mila non sono neanche militari, ma sono in realtà civili, sono funzionari, sono familiari, diciamo così, che gravitano attorno alla presenza americana. E Vicenza, perché Vicenza è la capitale palladiana, quindi è la città in cui si è, come dire, consolidato quello stile straordinario architettonico che poi ha influenzato tutta l'architettura pubblica americana, della neonata American Republic all'inizio dell'Ottocento. Pensiamo alla Casa Bianca, pensiamo al profilo del Campidoglio, la sede del Parlamento statunitense. Beh, insomma, senza Palladio non avrebbero avuto la forma che hanno assunto. E i legami sono forti. Abbiamo ricevuto una lettera molto bella del governatore Zaia l'altro giorno in cui elogiava questa manifestazione, sottolineando i legami storici che ci sono tra la Serenissima Repubblica e gli Stati Uniti dal punto di vista, per esempio, della costruzione dell'iniziale democrazia americana. Allora, questo festival nasce, appunto, dicevo, non per caso a Vicenza, e nasce per raccontare non in realtà tanto la dimensione politica o geopolitica, che non abbiamo voluto indagare in questo festival, in questo progetto, ma per raccontare le connessioni culturali, raccontare gli intrecci culturali che ci sono stati e ci sono e che sono fecondi tra la cultura italiana e la cultura americana, e vuol dire 2 secoli almeno di storia dell'apporto migratorio, per esempio, italiano, del contributo italiano alla società americana. Noi abbiamo tra i nostri, anzi il nostro partner maggiore è proprio la fondazione degli italo-americani degli Stati Uniti, un soggetto al quale vogliamo far conoscere ancora di più il Veneto, Vicenza, Venezia, insomma tutti i grandi territori, le grandi città, i grandi paesaggi, come dire, culturali e naturalistici del nostro territorio, e con cui vogliamo stringere legami. Lei diceva all'inizio una cosa molto importante, cioè un momento storico questo di tensioni, di difficoltà, anche di smarrimento di certe coordinate, no? L'Italia è sempre stata alleata da 70 anni degli Stati Uniti e si trova oggi a vivere delle relazioni che sono fatte complicate tra Europa e Stati Uniti. Però io penso che il compito della cultura sia esattamente quello di costruire ponti, e quindi di costruire occasioni e strumenti di dialogo, di confronto, di comprensione reciproca, di approfondimento, alla ricerca non necessariamente delle cose che ci dividono, che sono fin troppo facili da trovare ogni giorno, no? Ma delle cose che ci uniscono, viceversa. Senta Bulgarini, ci sono anche gli eventi da non perdere. Si inizia il 12 settembre, tantissimi interventi, dal 12 fino al 14 settembre. A suo giudizio quali saranno i protagonisti principali di questa manifestazione? Beh, proprio quelli che lei stava sapientemente mostrando, caro direttore, un secondo fa, e proprio alcuni grandi nomi. Marco Follini, ex vicepresidente del Consiglio italiano, che presenta un suo nuovo libro, Beneficio dell'inventario. Siamo a venerdì 12 settembre, tra l'altro non l'ho detto, ma la location di questo nostro festival è primariamente la Basilica Palladiana, quindi un luogo straordinario. Poi useremo il Teatro Comunale, il Palladio Museum, la Biblioteca Internazionale La Vigna. Ma di questi 30 eventi che compongono il festival, quasi tutti, fra l'altro, a ingresso gratuito, la stragrande maggioranza si svolge in Basilica. Appunto, dicevo, Marco Follini, che presenta un suo libro in cui ricostruisce un pezzo importante di storia del dopoguerra italiano, proprio nel rapporto tra Italia e Stati Uniti. E poi, andando avanti, un grande giornalista, divulgatore della cucina e del vino, come Paolo Massobrio, fondatore di Golosario, che farà una conferenza sui vini italiani e i vini americani. E ancora, sempre nella prima giornata, Giovanni Villa, direttore di Palazzo Madama a Torino, grande storico dell'arte, che proverà a tessere un così difficile e immaginifico percorso tra la grande pittura di paesaggio veneta Bellini e la prima scuola di pittura americana di paesaggio a metà Ottocento. Poi nel secondo giorno penso che il nome più rilevante sia un nome così che fa simpatia a tanti di noi, cioè quello di Andy Luotto, che insomma divenne celebre in Italia, come sappiamo, con Quelli della notte, con Renzo Arbore, poi tanto cinema, televisione, eccetera, ma che è nato a Brooklyn un po' di anni fa, nel 1950, e che negli ultimi 15 anni ha abbracciato la sua vocazione di cuoco, di chef, e quindi verrà a raccontare la sua vita tra show business e cucina. Avremo un'intera giornata, sempre sabato 13, di eventi sportivi legata al baseball in particolar modo. Per i più giovani, un'intervista pubblica alla cantante e attrice
invece Nicole, che racconterà l'influenza della cultura musicale americana sulla scena italiana. E poi l'ultima giornata in cui si concentrano 4 eventi che mi paiono veramente di grande significato e di cui sono molto orgoglioso. Un omaggio vero e proprio che la città di Vicenza farà a Federico Faggin, figlio illustre di Vicenza, inventore del microchip, uno dei grandi padri della nostra modernità. E poi proprio i 3 eventi conclusivi del festival, domenica sera, quindi dalle 5 del pomeriggio in poi, quando avremo il più grande storico della cucina italiana, che è Massimo Montanari, che racconterà cosa succede dopo la scoperta dell'America da parte di Colombo, e quando arrivano nuovi ingredienti e nuovi cibi, arriva il mais, arriva il pomodoro, arriva il peperoncino, come cambia anche la nostra tradizione culinaria. E poi Alessandro Vanoli, che racconterà proprio, lui è un grande storico e divulgatore, proprio Cristoforo Colombo, il suo viaggio alla scoperta dell'America, e la chiusura con Matteo Nucci, scrittore, giornalista, a cui ho affidato la conclusione del festival su una nota che credo che lei comprenderà bene il significato. Cioè, il suo intervento si chiama Guerra e pietà. Che cosa significa essere umani? E proprio oggi, in questo nostro tempo, proverà a costruire una riflessione che penso sarà molto bella e molto profonda, a partire da 3 grandi autori. Omero, ovviamente, quindi l'Iliade, il primo grande racconto della guerra, della nostra tradizione culturale e letteraria. Hemingway, l'Hemingway del Vecchio e il mare, e il nostro Mario Rigoni Sterno, quello del Sergente nella neve, quindi della grande epopea degli alpini in Russia. Grazie dottor Bulgarini, grazie veramente. Ricordo che Bulgarini Reggi è stato vice sindaco di Vicenza, è stato assessore alla cultura, capo della segreteria alla Viminale quando sottosegretario era Achille Variati. Oggi si occupa, è responsabile della comunicazione del Partito Democratico. Dottor Bulgarini, grazie molte, complimenti, e verremo senz'altro a seguire questa grande festa Italia-Stati Uniti. Arrivederci, grazie. Grazie. Arrivederci, buona giornata. Si è parlato di musica, vediamo chi può cantare con i Coldplay nello stadio di Wembley. Vediamo. Indimenticabile, credo che la porterò per tutta la vita nel cuore. È stato semplicemente fantastico. Lui è stato fantastico perché mi ha fatto sentire a casa, mi ha accolto sul palco. Pensa che era in ginocchio quando sono salito sul palco e mi ha dato la mano, e poi è stato tutto naturale. Ci siamo abbracciati, abbiamo cantato e duettato insieme, e il boato poi di Wembley è stato un abbraccio vero e proprio. Dal palco di Wembley, insieme a Chris Martin, ai nostri microfoni, Enrico Coin, giovane medico di base di Legnaro, nel Padovano, racconta la grande emozione vissuta sabato a Londra. Durante il concerto dei Coldplay, Enrico ha alzato un vistoso cartello chiedendo di poter cantare una canzone sul palco, una prassi nei concerti della band che invita sempre un fan tra il pubblico con una canzone a richiesta. Nel caso di Enrico, Let Somebody Go. Chris Martin fa una canzone su richiesta del pubblico extra, potremmo dire. E questa era perfetta perché era anche un duetto e quindi ci ha permesso di cantare assieme. Io facevo la parte di Selena Gomez, lui la sua, ed è venuto. Ok, all right, ok. What's your name? Enrico. Ok, let's go, bro. Ok, come on. Una richiesta azzeccata e Chris Martin lo nota tra la folla degli 80.000 di Wembley. Il sorriso del giovane medico risplende sul maxischermo, così come la sua bravura, tanto che poi, nei giorni seguenti, Enrico veniva riconosciuto anche per le strade di Londra. Mi fermavano e mi dicevano: ma sei Enrico? Sapevano il mio nome perché lui l'aveva detto dal palco, e tutti mi fermavano, volevano il selfie e mi mandavano i video che avevano fatto. Una soddisfazione per Enrico Coin, che canta in una tribute band dei Coldplay, i Live Play, girando Italia ed Europa con spettacoli anche nei teatri. Insieme al bassista Angelo e alle amiche non manca mai un concerto del loro idolo Chris Martin, riuscendo così a coronare il sogno di cantare con lui. È stato carinissimo, mi ha accolto, mi ha chiesto di dov'ero, dall'Italia, e quindi mi ha detto che l'Italia gli piace, lo sapevamo, e alla fine mi ha fatto i complimenti, mi ha abbracciato, mi ha dato un bacio e mi ha detto: siamo pronti a sposarci alla fine.
Insomma, non capita tutti i giorni di poter cantare a Wembley con i Coldplay, uno spettacolo musicale questa sera a Mogliano Veneto, le stelle stanno in cielo, che per ragioni di maltempo non si svolgerà più al Teatro Gaber, ma è stato spostato al Teatro Astori questa sera a Mogliano Veneto. Gianluca Mosole Band, Zampa di Cocker, Lollo Bridge Band, Senza Vasco Live, Retro Rock e tanti altri gruppi, è presente il nostro collega Barry Mason. Stasera Focus come sempre alle 21:15, gli ospiti saranno Michele Favero, Gennaro Marotta, Eleonora Mosco, Simonetta Rubinato, Leonardo Padrin, Giuseppe Panna e Antonella Tocchetto. Non vi perdete l'appuntamento con Focus alle 21:15. Grazie ai nostri registi Francesca Pezzo e Francesco Cerone. Buona giornata.